15 10 5 1 2 1 vai sinistra 30 sinistra 4 per destra 5 e tiene sinistra e destra 2 sporca tieni sinistra 2 subito ritarda tornante destro chiude destra 3 raccorda sinistra 3 34 esce destra 3 più 30 tieni destra per sinistra 1 media destra 1 chiude e torna accenno destro subito ritarda sinistra 2 gira lunga taglia destra per sinistra 2 secca 30 sinistra 4 tieni alla ringhiera destra 3 meno lascia subito destra 1 chiude e tieni per sinistra 1 curta 20 destri per sinistra vai esce destra 4 subito sinistra 3 più alla ringhiera prepara sinistra 2 secca 20 ritarda poco a destra 2 più 30 prepara tornante destro chiude 20 sinistra 2 gira apre per sinistra 4 vai 30 al muro accenno destro 200 prepara sinistra 3 tieni poco 20 frena destra 2 tieni per tornantone sinistro 30 tornantone destro sinistra 2 lunga sinistra 2 lunga gira lascia 30 sinistra 5 frena per destra 2 meno meno vieni sinistra 2 occhio rotta esce destra 2 10 ritarda sinistra 2 meno per destra 1 sinistra 2 destra 3 sinistra 3 vai 30 rotto per sinistra 1 tieni molto non a corda esce destra 2 30 al muro tieni molto sinistra 3 per destra 2 meno meno chiude fine bianco 20 tieni sinistra 3 meno per destra 1 30 albiri ritarda sinistra 0 vai 50 alla ringhiera destra 2 più 10 tieni molto sinistra 3 esce destra 3 apre 30 destra 3 meno frena e subito sinistra 2 più apre raccorda sinistra 3 20 ritarda destra 2 meno meno gira la rete sinistra 2 media tieni sta in centro 20 albivio ritarda destra 2 corta esce sinistra 3 più 80 ritarda destra 2 meno chiude per sinistra 3 apre subito sinistra 1 torna tieni destra 2 media per sinistra 2 meno esce destra 2 meno meno tieni esce sinistra 30 alle piante imposta destra 3 più 30 tieni molto destra 1 rotta esce sinistra 3 lunga lunga tieni chiude al muro sinistra 4 per destra 4 tieni 20 esce sinistra 4 30 30 e molta attenzione frena per tornante sinistro chiude esce destra 4 apre e raccarda ritarda destra 2 chiude molto 30 per sinistra 5 lunga tieni esce destra 4 lunga lunga tieni 100 molta attenzione chicane entra destra alla chiesa destra 4 50 dosso dritto per sinistra 5 tieni esce dosso dritto 100 al palo sinistra 5 rotta 50 destra 5 lascia attenzione frena poco al palo destra 4 meno meno tieni 50 prepara sinistra 2 meno meno chiude scivola esce destra 3 lunga chiude rotta 30 al palo tieni destra 4 esce sinistra 3 più 30 al cartello tieni destra 3 esce sinistra 3 per destra 4 tieni 30 fidati sinistra 4 lascia 70 frena molto sai destra albiri spigola sinistra 1 chiude 100 molta attenzione rotto frena in sinistra 3 subito tornantone destro lascia 50 50 accenno destro 30 prepara sinistra 4 media tieni 50 ai cartelli ritardo a poco destra 3 lascia 50 molta attenzione al ponte prepara inversione destra quadenno 30 30 30 stai largo sinistra 5 diventa 4 array 20 sinistra 6 sudosso dritto 20 accenno destro e tieni sinistra 5 per destra 4 sale stringe spigola sinistra 3 sudosso 30 frena sinistra 4 sudosso subito destra 1 chiude su ponte scivola 50 sinistra 5 vai 50 accenno destro 150 a fine ponte prepara sinistra 4 media tieni senza farmi vedere la strega per destra 4 esce sinistra 5 ha molta attenzione chiude subito tornante destro e destra 4 più 50 spigola sinistra 3 corta vai destra 4 tieni al cartello ritarda tornantone sinistro vieni destra per sinistra 3 10 prepara destra 1 molta attenzione esce sinistra 4 chiude 3 meno meno 20 destra 4 lunga chiude 2 il grigio per sinistra 2 no corda 20 sfiora legno addosso per sinistra 6 20 ai pali destra 4 20 al muro sinistra 3 chiude per destra 4 e al bar sinistra 4 meno meno vai 50 50 sfiora sinistra la casa esce d'osso per accenno dentro 10 alla sua spigola sinistra 2 sale sinistra 3 tieni 10 destra 2 media per sinistra 2 e destra 2 media esce sinistra 4 10 al bianco tiene molto sinistra 2 meno meno subito tornante destro sale 20 ritardo destra 2 meno meno 10 prepara tornante sinistro 30 anticipa sinistra 3 esce destra 4 vai sfiora sinistra 5 20 destra 5 esce sinistra 5 vai 50 al cartello sinistra 6 20 destra 6 subito dosso per destra 4 corta vai 50 destra 4 più più lascia diventa 5 30 ai cartelli sinistra 4 diventa 3 in bivio e freno subito destra 1 per sinistra 2 e destra sinistra 3 meno esce destra al legno destra 2 tieni rotto per sinistra 1 destra 2 esce sinistra ritardo a destra 2 chiude sfiora sinistra 2 meno meno esce destra spigola sinistra treno corda 20 sfiora a destra 2 meno tieni subito ritardo molto sinistra 2 torna chiude per destra 1 esce sinistra 2 destra 3 più raccorda sinistra 4 doppia esce d'osso dritto 30 prepara sinistra 3 lunga chiude molto esce destra 3 lascia per destra 3 subito destra 1 per sinistra 1 10 tieni destra 3 per sinistra 2 meno meno media i legni destra 4 lascia subito prena destra 2 lungo chiude molto per sinistra 2 gira 10 al muro destra 3 media tieni esce sinistra 2 lascia bravo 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 andata baffanbrodo baffanbrodo